ci sono delle nuove parti, insomma nuovi articoli che sicuramente rendono molto più difficoltosa l'organizzazione di eventi pubblici, cittadini, ma anche semplicemente piccoli ritrovi. Se anche attraverso il regolamento di polizia urbana si garantisce convivenza e cordialità tra cittadini, si può parlare di tutela della qualità della vita, altrimenti non lo si può leggere se non come un ulteriore ostacolo all'uso degli spazi pubblici, una sostanziale riduzione di spazio per la città e la sua vita. È sulla base di questa argomentazione che la conferenza dei capigruppo della Municipalità di Venezia ha concordato sull'opportunità di convocare a settembre un'assemblea pubblica sulla proposta del nuovo regolamento di polizia e sicurezza urbana. In particolare l'attenzione è puntata sulle condizioni che vincolano l'occupazione degli spazi pubblici e che, così come sono, rappresenterebbero un ulteriore ostacolo all'organizzazione di eventi partecipati, di momenti aggregativi e di semplice utilizzo per piccoli momenti conviviali. Le classiche tavolate, le classiche incontri, assemblee o comunque incontri conviviali che si possono svolgere in città, che si devono poter svolgere all'interno anche dei nostri campi, dei nostri spazi pubblici esterni. Il tutto, spiega Martini, viene motivato con un bisogno di maggiore tutela degli spazi cittadini, quando la concessione di spazi pubblici ai plateatici ha oggettivamente compresso gli stessi spazi di gioco dei bimbi e in alcuni casi la stessa viabilità cittadina. Altro motivo dichiarato è quello di garantire la sicurezza dei partecipanti a sagre o eventi sul suolo pubblico. È più che mai giusto garantire la sicurezza dei cittadini, ma, dice Martini, viene spontaneo chiedere qual è la sicurezza che si garantisce in una città congestionata da indistinti fiumi di turisti che riempiono e intasano il reticolo viario cittadino. Cittadini che vogliono recuperare la vita nei campi e nelle corti, perché è la vita dei cittadini veneziani che hanno il diritto di riprendersela, perché purtroppo in questi anni l'hanno persa.